Siamo di nuovo qui, seconda partita consecutiva in casa, seconda consecutiva vittoria. Da quando abbiamo iniziato, chiacchiere da bar, non vorrei dire, ma forse porta Fattore fortuna. C, fattore C, Fattore che C. e C non sta per caffè. No, non sta neanche per culo, come volevi dire tu, ma fattore C di B, fattore chiacchiere da bar, definiamolo così. No, perché? Sì. Perché è stata un'altra serata, secondo me, non dico storica perché è esagerato come termine, però è stata una serata, secondo me, che nell'arco di questa stagione peserà molto. Sì, io guardo qui, siamo in vetta e non eravamo abituati. C'è qualche vertigine oggi, no? Stamattina, Come ci si deve però comportare, non come sai ci si più deve comportare? A parte che leggo tutti, tanto fuoco di paglia, calcio d'agosto, ma intanto siamo lì. Domani è un altro giorno, c'è la sosta, ma intanto siamo al primo posto, 7 punti nel bilancio di una stagione, credimi, che fanno la differenza. L'anno scorso ci abbiamo messo 10 giornate per farne 7, quest'anno dopo 3 abbiamo lo stesso bottino e quando i punti peseranno a maggio ci ricorderemo di questa ottima partenza. L'ha vinta Runeic e vince il calcio semplice perché alla fine il calcio è uno sport molto più semplice di quello che Guarda si come fa mi fai sembrare. l'allegriano, mi sei diventato allegriano Cioè, adesso. sì, cortomuso. Cortomuso, No, 1-0, rigore ma sbagliato sai dagli perché? altri e Perché via. ieri ho visto un Fabregas, allenatore senza patentino ancora, tra l'altro, che solo in Serie A allena grazie a qualche occhio che chiudiamo sempre. Un gran giocatore, ma ancora non tanto altrettanto grande allenatore. Bisogna prima dimostrare in campo, prima di andare in conferenza, dire si è dominato di qua, di là. Io faccio un calcio diverso, non è il calcio a cui siete abituati. Io non ho visto nulla di così Beh, bisogna anche eclatante. tenere in Dai, considerazione, con tutto il rispetto per ovviamente i giocatori del Como, che la penso, qualità guarda, della rosa che ha a sì. disposizione non gli Ti permette dico, forse di guarda, giocare nella come storia vuole. del calcio sono veramente pochi gli allenatori che hanno inventato qualcosa. Io mi auguro che Fabregas si riesca a inventare qualcosa di suo, ma ad oggi non ho visto tutte queste invenzioni, quindi stin calmus anche lui. Noi stiamo calmus, abbiamo vinto 1-0 con anche tanta fortuna e sofferenza, ma stia calmut anche il signor Fabregas che di polenta ne ha ancora tanta da mangiare in panchina. Passando alla partita, una roba molto interessante è stata questa Udinese a due facce. Non stiamo ancora vedendo l'Udinese spumeggiante con questo gioco che tanto aspettiamo di vedere, ma ancora ci vuole Però, tempo. però Qualcosa stiamo cominciando a vedere anche sul possesso delle buone uscite palla, però ovviamente da questo punto di vista ci vorrà buon tempo. Ma abbiamo visto l'Udinese che sa soffrire. Cioè l'altra stagione era emblematico, ogni volta che arrivava il momento. Tanto grazie, ringraziamo come sempre Caffè Neruda per il caffè mattutino, perché ovviamente noi dobbiamo commentare con un caffè davanti, se no non è il vero chiacchiere da anche bar. perché non può, cioè adesso è diventato un gesto Adesso porta fortuna, ogni scaramantico. volta che prendiamo il caffè e lo beviamo, l'Udinese poi va bene. Ma ha dimostrato di saper soffrire, cosa che l'anno scorso era invece la grande pecca No, della l'anno squadra. scorso di questi tempi e soprattutto di queste partite, ieri si parlava un po' così in sala stampa con alcuni colleghi e si diceva l'anno scorso di queste 3 partite avremmo fatto un punto perché non avremmo né pareggiato Bologna né battuto la Beh, Lazio l'anno e scorso tantomeno avevi vinto perso con la ieri. Juve, pareggiato a Salerno e Ma pareggiato col no, ma Frosinone proprio in nella casa. testa, perché eravamo spaventati. Ieri con coraggio comunque abbiamo resistito all'assalto finale Sai cosa mi è del... piaciuto? Ti racconto questo aneddoto. Entra Christensen, ok? Di solito, sai, quando entra un giocatore, prima va a parlare col secondo che gli dà delle indicazioni, poi va a parlare col mister che gli dà ulteriori indicazioni. Tira dritto verso il campo, lui ci guarda, adesso non so fischiare, fa, safe, safe, boom, dentro. Così, cioè non è tanto da Poche discutere, ma non è che ti devo Rune, tanto spiegare tanto. Rune c'è di uno Semplice. di poche Gioca parole. tranquillo, butta su se c'è da buttare e andiamo avanti. Ieri mi ha fatto spezzare quando in conferenza stampa il collega di Sky gli ha detto sa mister che Fabregas ha detto che ha dominato la partita. E Rune, basta, se lo dice lui allora è vero. Punto, basta, non serve tanto parlare. Calcio pragmatico E allora ed sì, è per questo che che ti noi, piace. sì, ma a me piace, cioè, questo Però calcio semplice, posso dire una roba. questa un po' cazzimma jugoslava Ecco. che c'ha Rune, cioè, mi fa Io ho impazzire. sentito un bel po' di O bevi voci. dite io calare fuori. Capito? Mi hai già capito, mi hai già capito. Perché ovviamente, no, no, a parte gli scherzi, ovviamente sta facendo un grandissimo lavoro, ma sta facendo un grandissimo lavoro secondo me a livello proprio del materiale che ha a disposizione. La cosa che a me ha sorpreso è che ancora oggi
dopo 4 partite, perché ci aggiungo anche Avellino, Bologna, Lazio e Como, a parte Karlstrom, che è stato l'unico grande nuovo arrivato che è entrato e ha subito preso il posto, ecco, diciamo, tutti gli altri sono i giocatori che c'erano l'anno scorso. Ma ha rivitalizzato, ha fatto rinascere giocatori che noi davamo ormai per finiti. Brenner, Ezibue, migliore in campo ieri, Cabasele, spezza una lancia a favore del Zio Bue, che Zio Bue è stato bravissimo. Prego. È stato bravissimo, cioè gli va dato merito Ale, per una volta l'abbiamo tanto criticato, detto, non è un esterno adeguato a Serie A, ieri gli va dato merito, no, ieri migliore in campo per me. Ieri grandissima partita, ma grandissima partita anche di Cabasele. Secondo me è stato in difesa il migliore, tralasciando Biol che fa un campionato a parte ormai, ma Cabasele è stato perfetto. E comunque un giocatore che ormai era ai margini, anzi era totalmente ai margini della squadra. E Zibue si sperava che si trovasse un esterno decente. Comunque ieri ha dato delle risposte positive. Brenner, tu dicevi perché non gioca bravo? E credo sia un Brenner così che ancora, può migliorare tantissimo Brenner, perché quella è la cosa che stuzzica, che un giocatore come Brenner, che tra l'altro è stato il giocatore più sgridato da Runic nei 90 minuti, poi è stato l'uomo che ti ha fatto vincere la partita, perché in effetti Runic pensa che possa ancora far meglio, continua a dire mi continua a sorprendere settimana dopo settimana, per quello gioca lui. Allora, quello che mi viene da pensare è una riflessione che poi faccio a te e mi dai tu la risposta è: ma se il materiale alla fine a disposizione è quello che c'era l'anno scorso, il grande merito va dato all'allenatore. Va sicuramente dato all'allenatore che pratica un calcio semplice, cioè calcio alla fine molto, come hai detto tu, allegriano, perché poi contano i punti e ha capito anche lui che ci vuole il tempo per applicare il proprio gioco che ha in testa. Ieri in conferenza ha detto anche un'altra cosa. Abbiamo fatto bene, partiti bene, però dobbiamo migliorare ancora se vogliamo essere più solidi e vincere magari soffrendo meno. Quindi sa anche lui che c'è tanto da lavorare e lo vedo uno molto sul pezzo, nel senso che non fa volipindareci. Non lo trovo per niente gasato, nonostante la classifica ovviamente gasi. Adesso ci sono 15 giorni di sosta, il tempo per integrare i nuovi, perché i nuovi sono tanti. C'è Modesto, c'è Touré, c'è Iker Bravo che ieri è entrato, ha fatto il suo debutto, è entrato bene, sperando di vedere al più presto anche Pizzarro. Insomma, ci sono dei giocatori che vanno, no, integrati in questa rosa, aspettando poi Alexis Sanchez. Noi abbiamo un fattore Sanchez che può spostare gli equilibri una volta che ti rientra in campo. Però ecco, il grande cambiamento lo vedo nella mentalità. Cioè vincere ti aiuta a vincere ed è così sempre, però io vedo una squadra molto più convinta di se stessa, meno impaurita, che ha voglia anche di sognare. Sì, diciamo che è giusto essere ottimisti, è giusto essere gasati, è giusto avere entusiasmo, perché comunque sei primo in classifica a pari punti con Inter, Juve e Torino, che secondo me potrebbe essere l'altra grande sorpresa di questo campionato. Però il discorso è allenarsi con 7 punti, come dicevi tu, adesso ci vuole tempo, però anche a livello di umore della squadra fa la differenza, perché l'anno scorso invece tu magari facevi un grande sforzo tutta la settimana, avevi la partita, davi il 100%, uscì con un 2-2, con un 1-1, con un 1-0 di coppola su calcio d'angolo all'ultima azione contro il Verona, e quello ti faceva crollare l'animo a terra. Invece lavorare anche con una vittoria sofferta, ringraziamo Cutrone che abbia sbagliato il rigore, ringraziamo tutto, però cavolo, anche a livello proprio morale dell'ambiente fa tutta la differenza del mondo, perché alla fine il calcio è molto semplice e si basa sui risultati. Quindi è quello che secondo me è molto importante, al di là del fatto di avere 7 punti, è il fatto che l'Udinese arriva nel primo vero punto di svolta della stagione, perché adesso bene o male gli equilibri ricambieranno, perché la Juve inserirà tutti i nuovi arrivati, la Roma cercherà un attimo di prendere una quadra, il Napoli avrà finalmente tutti quelli che voleva Conte potrà allenarci vicino, quindi tutte le squadre più o meno adesso avranno la loro quadra, cominceranno a prendere forma. L'Udinese ci arriva sulle ali dell'entusiasmo con 7 punti, ok, e Però anche l'Udinese deve assumere la sua forma definitiva, che ancora oggi non c'è, perché ci sono tanti fattori
che possono andare a migliorare l'Udinese. C'è un esterno come Modesto che sarebbe più adatto al gioco che vuol fare Runjaic, c'è due giovani che ieri abbiamo visto Iker Bravo, ripeto, torno su di lui perché ha fatto Perché ti è ieri piaciuto? il suo debutto E il nuovo taglio in di Serie A. capelli ti ha gasato. Ma a 19 anni entri in quel modo lì senza paura, becchi, ti prendi un giallo giusto perché Tattico. dai una mano Tattico. alla squadra. Gli è mancato solo il gol, però secondo me è veramente tutto come doveva andare. Avanti così e guardiamo con fiducia. Io voglio essere fiducioso. Parma è una montagna, ma che possiamo scalare. Sì, no, ecco, il bello di questa squadra è che comunque anche oggi abbiamo visto un'altra formazione diversa, abbiamo visto altre scelte. Pagero, uno dei migliori delle prime due uscite, gioca solo gli ultimi 10 minuti. Cioè, stiamo vedendo comunque un Udinese che finalmente ha anche tante soluzioni, perché davanti tu hai citato Bravo, senza trasciare la solita partita di altissimo valore tecnico di Toven. Grande lavoro anche di Luca che ovviamente adesso deve ancora secondo me un po' capire che è cambiato il suo modo di giocare rispetto all'anno scorso. Però abbiamo i Kellenkamp, hai Brenner, hai Iker Bravo che non vedo l'ora di giocare. Con Cioè, 5 cambi diventa tutto... la cosa che mi ha sorpreso sì. è 67esimo, mi ricordo che minuto, triplo cambio, cambia completamente l'attacco dell'Udinese. Davis, Bravo e Kellenkamp fuori, cambia l'attacco. È una cosa che sembra scontata, ma cioè, rispetto Non lo è. all'anno scorso non c'era. Cioè tu veramente hai la possibilità di trasformare, cambiare faccia all'Udinese, ma con giocatori competitivi. Perché l'altro anno eravamo ogni volta, si fa mal Toven, chi gioca? Non c'è più nessuno che gioca. Quest'anno abbiamo visto, è andato via Perez un giorno prima della fine della partita, quindi l'ultimo giorno di mercato, c'è Cabasele, è stato uno dei migliori. Sì, la difesa definitiva secondo me sarà composta da Giannetti, Biole e Christensen, con la prima alternativa che sarà Cabasele, aspettando Touré che è mostruoso, 2,03 m. 0,6. 0,6, l'uomo più alto della storia del calcio italiano. Ieri scherzando con un amico e collega mi ha detto non si sa mai che se passa per il Carnera prende il posto di Pini e Bruttini. Quindi fisicamente potrebbe essere dominante in un campionato italiano. Quindi sono curioso di vedere anche come Runjaic adesso inserirà gli altri. Viviamo di entusiasmo. Mi è piaciuta la tua intervista post partita a Ezibue quando ha detto guardate cos'è questo stadio, guardate cos'è questo entusiasmo, no? Ovvio che c'era già l'anno scorso, ma l'anno scorso era diverso perché cioè, ci univamo nella paura, no? Sì. Soffrivamo e ci stringevamo assieme, ma nel terrore, nella paura di qualcosa, che le cose non andavano bene. Quest'anno siamo uniti nell'entusiasmo, quindi è cambiato questo. Hai detto una roba molto intelligente, ci univamo nella paura, no? Quindi eravamo tutti uniti ma con la paura di dire prima o poi arriva il gol, prima o poi arriva il gol che ci fa perdere la partita. Una cosa che ho notato, almeno io l'ho notata a bordo campo, poi non so come era tra gli spalti, quando è andato a rigore al Como, tutti dicevano, boh adesso Coglio lo para. Poi l'ha sbagliato Cutrone, però c'era la convinzione di dire, positivo. la convinzione c'era, boh ok, Coglio adesso lo para, boh, vinta, dai. Ora, Cioè, capito? guarda, Sembra una sciocchezza, No. ma è tutta una cosa completamente diversa. ma sempre in quell'intervista di Ezibue post partita, no? Nonostante il suo italiano si è sforzato, No, però dai, pian piano sta imparando. E ho tirato fuori un'altra cosa che lui ha detto e se pensi positivo arrivano anche i punti. Ed effettivamente è così, noi abbiamo iniziato a pensare positivo, abbiamo iniziato a pensare di vincere. Ieri io sono arrivato, come tanti altri, allo stadio, convinto di poterla portare a casa, quando invece andavamo lo scorso anno e neanche con la Salernitana, No, mi ricordo già quando- retrocessa Sì, virtualmente, non avevamo in testa quando salivamo quei gradoni di dire boh, oggi la portiamo a casa. Ieri ho avuto la sensazione che l'avremmo vinta in qualche modo, anche se Cutrone avesse segnato il rigore. Sì, poi l'anno scorso l'emblematico è stato a Verona, prima di andare a Verona tutti, boh, a Verona andiamo a perdere. Cioè era proprio un altro ambiente, un'altra mentalità e Zibue è sottolineato molto bene, sottolineo anche Cabasele che fa, beh se continuiamo così possiamo sognare. Cioè non è una cosa che dici a caso uno che ha più di 30 anni, più di 350 presenze tra i professionisti, dopo 3 partite in cui ne hai vinti 2 pareggiata una. Non lo dici a caso
se non sei No, convinto però che quest'anno ci sia... li vedo tutti più gruppo, più uniti, più contenti. È lì che Basile, per esempio, ha detto cosa ha portato Rooney? Ci ha riportato energia. L'anno scorso, effettivamente, tralasciando Cannavaro, che ha fatto secondo me un miracolo sportivo nel suo perché ha normalizzato una situazione di panico e ne ha tirato fuori una salvezza. Ma prima non c'era più energia, eravamo scarichi, era scarico anche Cioffi a un certo punto, prima di Verona, È ti rimasto ricordi usurato, gli secondo occhi che me, aveva prima di Verona? se sei usurato da una situazione che era anche più grande Sì, di lui. ma non guardiamo più al passato, guardiamo al futuro, adesso E c'è allora, Parma, Roma. Ah, io avevo detto 7 punti, tu, già tanto che ne faremo. ma 7, io... tu però non sei di quelli che salgono sul carro, sempre di Dio che... Ah, sì, per il chio che la fuori. No, non sei su quel carro, però con calma, con calma. Io i miei carretti li ho aperti quest'anno e il mercato mi ha aiutato, perché il mio carro di Christensen sulla destra, che fa una gran carriera, forse si avvera, grazie al mercato, non grazie a lui al momento, ma forse si avvera. Siccome ci avviciniamo alla conclusione, momento del migliore e il peggiore in campo secondo te? Non è facile, anche questa volta secondo me non è facile. Allora, migliore in campo, Viola è stato forte come sempre, però premio e Zibue perché gli hanno dette talmente tante che di tutto e di più che si merita nostro zio sulla Il fascia, sì, King, sì, chiamiamolo King visto che è il suo nome. nostro zio si merita insomma l'MVP di questa partita, salva il gol sulla linea, fa l'assist per Brenner, fa una bella partita di sacrificio, anche qualche doppio passo a un certo punto che È gli è pronto, uscito. ma siccome ha visto Modesto ha detto aspetta che lo so fare anch'io quelle robe, vi faccio vedere. Premio Ezebue. Il meno entusiasmante continua per me a essere Lovric. Ieri è entrato con la giusta grinta, la giusta garra, però mi sembra ancora non avere i tempi giusti e la concezione dello spazio in quel ruolo lì. Cioè, lo vedo molto mezzala quando strappa in fase offensiva, ma rispetto a Castro lo vedo un po' più in difficoltà. Ieri, per esempio, Castro mi è piaciuto tantissimo, un giocatore semplice, lineare, non lo vedi. Quando c'è da buttare sulla palla la calcia lunga, Semplice, sempre un passaggio semplice, quindi giocare con la pulito. testa. Però ecco, in questo momento l'unico che vedo ancora un po' fare fatica è Lovris, ma non perché il giocatore è scarso, ma perché il giocatore deve imparare a fare un nuovo ruolo a cui non era abituato. Sì, io forse è la prima volta, anzi no, è la prima volta quando facciamo chiacchiere al bar che sono con due giocatori diversi sia per quanto riguarda il migliore che per quanto riguarda il peggiore. Per me il migliore in campo non posso non mettere Biol. È vero, Brenner ha fatto il gol vittoria, è vero, e Zibue è stato forse la miglior partita da quando è a Udine, però una sicurezza così difensiva, cioè io Fabregas continua a dire a strefezza vai a giocare vicino a Belotti, che non ce la fa da solo, vai a giocare vicino a Belotti, Masserrado continua a fare Masserrado di Belotti, perché veramente non si passava da lì. Cioè io una dominanza tale, ok che passatemi il termine, è Belotti, e che non è il Belotti di un tempo e non stiamo parlando di Holland, è vero, però una tranquillità nell'uno contro uno, aver vince, secondo me ha vinto anche tutti i duelli a memoria, vado. È da un po' che non la vedevo e questa sicurezza che mi dà Biol mi fa pensare che forse lui è l'unico vero incedibile di questa squadra. Cioè, se devo pensare a un incedibile in questo momento è Biol, perché l'assenza di Biol ti sposta l'equilibrio. L'assenza di Perez, abbiamo visto, metti Cabasele, bene o male ci siamo. Perdiamo qualcosa magari in palleggio, ma bene o male ci siamo. Anche se Cabasele ha fatto un colpo di tacco per il passaggio per Fate fare... ancora un recupero Sì, sì, no, ci al siamo. secondo Cioè, tempo. capito? L'assenza di Biol invece secondo No, me Biol, lo dice, sposta l'equilibrio ma ti sei accorto che spostava l'equilibrio l'anno scorso quando non l'hai avuto e poi è per 3 tornato? mesi. Quindi Esatto. Biol è un giocatore, lo ha dimostrato anche l'europeo, di livello superiore. Biol è pronto. È andata bene che il mercato non si sia accorto di lui, perché io, se ti ricordi quello dicevamo, Calafiori vale 50 milioni, ma occhio Biol, perché Biol a 20 era un affare per qualsiasi big. È andata bene così, Biol è un giocatore totale ed è anche leader, ieri è venuto in conferenza stampa e ha parlato veramente da leader di questo gruppo. Peggiore, a malincuore perché è un ragazzo che secondo me può dare ancora tanto a questa squadra, Zemura. Oh, Sì, perché
io ti faccio un discorso generale. A tratti secondo me è stato fisicamente dominante. Secondo me era la sua occasione per dire ok, perché non ha mai avuto spazio, ha sempre giocato Camara titolare, Zemura non era neanche mai entrato in campo, adesso se non ricordo male, nelle prime uscite, cioè proprio non aveva mai avuto spazio. Arriva la sua occasione da titolare in una partita che è anche più semplice rispetto a giocare contro la Lazio, contro il Bologna, che comunque è una partita dove sei prettamente anche difensivo. Io mi aspettavo uno Zemura più propositivo offensivamente, perché so che difensivamente magari ha delle lacune, ma offensivamente io lo vedevo spesso arrivare sul fondo e buttare la palla dentro tanto per buttarla. Arrivare sul fondo e non andare a attaccare con quella convinzione di dire boh, prendo palla e vado a creare una superiorità numerica. È chiaro che tu mi dici, vabbè, l'altro è Camara, non è che è Marcelo, quindi bene o male siamo sullo stesso livello. È verissimo, infatti secondo me si può creare un ballottaggio tra i due. Però per come, se ne parlavamo anche negli scorsi mesi, secondo me Zemura può essere veramente uno che anche potrebbe cambiare ruolo, continuo a essere convinto di questa cosa, però è uno che tecnicamente può dare quel qualcosa in più quando viene la palla rispetto a un Camara, che ha tanta corsa, tanti polmoni, ma poi magari tecnicamente col palleggio fa un po' più fatica. Zemura può dare quell'opzione in più, io mi aspettavo di vederlo. Cioè io mi aspettavo si giocasse così solo a sinistra. Invece molte volte lui era fermo a sinistra e Toven prendeva la palla e Rugni ci faceva change, e lui doveva cambiare campo, scusate, a Zemura, e Zemura la prendeva, retropassaggio. E allora Zemura, quello mi ha un po'... secondo me- Cioè lo metto peggiore, non perché ha fatto male, perché anche lui ha fatto la sua discreta partita, ma perché io da uno come lui mi aspettavo di più. Secondo me, guarda, Zemura deve capire quali sono le sue potenzialità fisiche, perché ieri su alcune uscite, su alcuni anticipi, in alcuni contrasti, in uno contro uno, l'ho visto fisicamente dominante. E tante volte anch'io ho avuto la sensazione di dire, cavolo, ma accelera, perché se acceleri vai, non è ti bravo, tengono. capito? Secondo me è ancora frenato da qualcosa che dà poca convinzione anche in se stesso, quindi bisogna sistemarlo difensivamente, perché ieri tante volte era molto in ritardo sulla chiusura sul laterale, posizionato non benissimo e con un modulo così l'esterno deve essere ordinato, ordine è la prima cosa. Posizionato non benissimo, sai invece chi è posizionato benissimo? L'Udinese. L'Udinese Classifica. e il Caffè Neruda. Ah, ok. Che Giusto, ci vicino allo stadio. aspetterà per una settimana, non ci vedremo perché adesso c'è la pausa nazionale, quindi slitteremo di una settimana per parlare di Parma Udinese, quindi ci vediamo fra 2 lunedì, però Caffè Neruda sapete dove si trova? Vicino allo stadio, quindi anche facile da raggiungere, c'è un ampio parcheggio, lunedì post Parma Udinese, ore 9:30, ci ritroviamo qua a commentare quello che sarà stato Parma Udinese e a vedere se saremo a 7, 8 o 10 punti. 10. Rimaniamo così. Io Io non non dico dico altro. niente. Non dico altro. Ciao Alla a prossima. tutti.